Ma quella faccia un po' così, quella espressione un po' così che abbiamo noi prima di andare a Genova. E ogni volta ci chiediamo se è quel posto dove andiamo non cinghiota e non torniamo più. Eppure parenti siamo un po' di quella gente che ce l'ha, che come noi, è forse un po' selvatica, ma la paura che ci fa quel mare scuro, che si muove anche di notte e non sta fermo mai. Genova per noi, che stiamo in fondo alla campagna e abbiamo il sole in piazza rare volte, il resto è pioggia che ci bagna. Genova, dicevo, è un'idea come un'altra. Quella faccia un po' così, quell'espressione un po' così che abbiamo noi, mentre guardiamo Genova, come ogni volta l'annusiamo, ci è cospetto, ci muoviamo un po' randaggi, ci sentiamo noi. Macaia, scimmia di luce, di follia, poschia, pesci, africa, sonno, nausea, fantasie. E intanto, nell'ombra dei loro armati, tengono lì le vecchie lavande. Lasciaci tornare ai nostri temporali Genova, ai giorni tutti uguali, in un'immobile campagna con la pioggia che ci bagna i gamberoni rossi, sono un sogno e il sole è un lampo giallo al parabriso. Ma quella faccia un po' così, quell'espressione un po' così che abbiamo noi, che abbiamo visto a Genova. Grazie a tutti, grazie a tutti.